Dai, soffriamo Soffriamo Allora, facciamo così Io ho paura di quel gioco Non sto scherzando, Pio Mi fa paura questo Ma i zombie di Resident Evil non esistono Ma dillo a me stesso, bambino Che aveva paura di guardare sotto il letto Di guardare nel corridoio fuori dalla propria stanza Che ci fosse un cane zombie Che mi stesse pensato lì addosso Dillo a me stesso di quella volta, per favore Esciai più forte Solo col vostro aiuto Se mi date una mano a voi Se voi mi abbandonate, vi giuro che lo spacco a questo gioco Lo butto via Basta sta scena BASTA Dai, survival loro Dato che ho fatto sempre tutto quanto in hardcore Allora, da quello che so è più facile giocare con Jill Ma siccome noi siamo dei pro Giochiamo con Chris Possiamo cambiare il gioco Giochiamo al 2 Che fa ridere Ma voi siete fottutamente pazzi Ma chi si gioca a ste robe? La gente non ha un cazzo da fare E non neanche la pistola, ragazzi Dai, affrontiamo Affrontiamo questi Questi demoni Dai, sono pronto Uccidilo Chris Ok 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 Ragazzi Non mi trovo Non mi trovo lo zombie di là, vero? No, che fottuta ansia Figlio di puttana Tua madre Troia di Così un dito in culo Ti ritorno di zombie Faccio una piena switch Ma siccome è quello il bello Perché tu non hai idea di cosa ti trovi dietro l'angolo Ha quell'aspetto survival Oddio No, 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 no Vaffanculo Pezzo di merda Figlio di puttana Figlio di puttana Gioco del cazzo Non si sentia neanche i passi Capcom di merda Sento i passi a sto giro Oddio Beh, ma sti zombie sono fatti molto meglio, eh Sti zombie sono fatti 30 volte meglio Sono morto Sono morto Sono vivo Potrebbe essere il primo gioco horror Che dopo tanti anni Mi fa veramente paura Mi riesci nemmeno ad andare avanti Ma cosa vuoi? Sto andando avanti Mi ha preso la Stai dicendo che sto temporoggiando, Nat? Dai, forniamo un altro problema Dalla mia infanzia Non chiedertelo Non chiedertelo, Chris Quindi io la mappa Qui è chiuso Qui è chiuso Qui è chiuso Qui è chiuso Ah, ho capito dove non è chiuso Ho guardato ovunque Ma non ho guardato in quel punto Va bene Don't worry, guys Boh, siamo al suo vicenda Io devo passare di qua per forza Porca di quella puttana Porca di quella puttana No, dov'è No, dov'è? Ah, ma noi abbiamo doggiato Coglione di merda Gua, che inquadrature Ma voi state scherzando Questo è più horror di qualsiasi cosa esiste al mondo Anzi, ne abbiamo È chiusa Boh, non è andato a fanculo allora Uccidimi pure Io adoro gli headshot in sto gioco Allora, facciamo così Uno Due Tre Ok, è troppo lontano Aspetta No, è troppo lontano Aspetta È troppo lontano Aspetta Ho vinto Sono il miglior giocatore del mondo Prego Nice aim Ragazzi Potete smettere di prendere una commessa Se il gioco è fatto male Dove cazzo è una cassa? Scusate Dove avete vista la cassa prima? Eh? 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 Non ci troviamo Uh, one shot Tambu, ma come fai a one shot? Tra i zombie Non lo so nemmeno io Minchia, ragazzi Wow Wow Chris È pieno di acqua sporca Togliere il tappo Ragazzi, questo Siete pronti a avere paura? Pronti a prendere paura? Tre Due Uno Ah Ma come sono fatti bene Porca puttana i zombie Fa un po' impressione questo È il cascato ai piedi di Chris Come tutti Quindi quello è morto affogato Morto sbranato Adesso mi spieghi come si fa a non fare video su YouTube Raga Ma lo vedo fin qua Cosa faccio? Lo doggio? No, lo doggio Lo doggio Ah Un posto Ciao Là sotto c'è la cassa È morto Non è morto È morto Non è morto È morto Ok Ok Qua sotto c'è la cassa Non era morto Morto Coglione Dai Facci parlare con questi ragazzi Oh no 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 Carino Carino No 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 Via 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 Fammi uscire No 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 Allora non posso fare nulla Ma come ancora vivo questo? Questo era quello morto Vedi che fa finta di morire Che figlio di puttana Figlio di puttana Figlio di Figlio di puttana Io non ho più colpi No No Sì Allora Momenti prima della tragedia Raga Raga Aspetta Ma questo mi vomita addosso Guarda lì In fila addirittura Guarda lì Guarda lì Guarda lì Guarda lì Spettatore Scusate ma è abbastanza bello Con la ritmo Sono troppo belli Ciao ora Cioè sono bellissimi Sono stanza chimiche Ma io che cazzo ne so Ah ma sono fuori i cani Ma ragazzi Mi sono preso uno spacco per niente C'è lì dietro No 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 Non è possibile Che una casa di zombie È pieno di zombie Scometti che C'è uno zombie Sto strano Sono solo zombie sto gioco Ragazzi Sono felici Sono a live di cucina Streaming Quello che è Ragazzi No Fanno i friarelli No Fanno la pizza in live No E adesso Wow Ci sono andato letteralmente sopra Spacchi la testa Grazie Zombie le capidini Ah Vici uno Ilu Ma poi l'ora Mi hai aspettato più tu che lui Ma io mi sono preso un caglio Non l'ho minimamente visto No Allora ragazzi Basta farlo andare dritto E poi lo giriamo Questo è stato fa Figlio di puttana Di un cane di merda Ok è stato facile Visto Ragazzi Vi giuro Che questa inquadratura Mi uccide ogni volta Ok No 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 Basta basta Non voglio giocare a sto gioco Ma come ha fatto Non è vero niente Tieni questa bomba in bocca Tieni Ma esplode Come here Ragazzi questo gioco Non riesco Non riesco ad andare avanti In queste telecamere sono delle stronzate Dai Gli sei girato all'ultimo Voglio chiedere scusa a tutti quanti da parte mia Eeeh Voglio chiedere scusa Alla chiesa Oddio Perché non ha testa cremisi anche lui Perché sono tutti quanti testa cremisi Più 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 prendi questo zombie Ragazzi sono tutti quanti testa cremisi Ragazzi ma non posso ucciderli se sono tutti testa cremisi Dove recuperare la chiave su Quello sto lo so sicuro Dove recuperare la chiave su Questo lo so sicuro E lui sale le scale Ragazzi io in questo gioco Ho un senso di orientamento tipo No ma qua c'è la testa cremisi però Oh fuck Spazzo sulle campe Che stupido coglione Io avevo spazzito in testa Non sulle gambe La paura non può ucciderti ma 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 Io ho paura ragazzi Mi tenete per mano per favore Vi do un incentivo Mi tenete per mano per favore Mi potete tenere per mano Ok Baccialo Eh Baccialo Cioè Diciate molto Se si è preso Se si è in tempo Ok Non pensavo ci fosse un tempo limite Ma Oh C'è una porta nascosta Ah Ok Mi ha dato anche abbastanza bene Eh Di lusso Ah Dio mio Ma basta Ma porco Ma va a far Dai Non mi toccare Ma fatti fotte Sti zombie che oltre Vanno oltre le porte Porco due Poi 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 Ok ragazzi Vi sto Ho imparato a doggiare i zombie Riusciamo a doggiarlo questo Ah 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 Stiamo a non ti insegare Rebecca please A me piaceva come canzone Ma si apre questa porta Vanno entrare Vanno entrare Vanno entrare Perché cazzo L'ho potuta aperta Ma il cane si è ziotta No ma scusa Dai ragazzi Mi avete organizzato una festa Sono così lunghi e grossi So cosa potrei fare No non so cosa devo fare So cosa devo fare Non so cosa devo fare Forse so cosa devo fare So cosa devo fare Non so cosa devo fare No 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 Non è giusto Oddio Ma che è una barra che vola Nat Le barri che volano Sono sempre esistite E in più Scusa Nati Vorrei farti notare una cosa È una barra che vola Ed è piena di San Bitter Vai Tabubardo versus Boss Ok Ok boys Facile Fatto Ho vinto Sono il migliore giocatore del mondo Che posso fare in te Hai fatto la testa cremici Ciao Tos Proprio Tosta eh Oddio Ah Ok Milu Come l'ho schivato Marco come fai se sei bravo nei videogiochi Facile Non sono bravo nei videogiochi Cioè voi chat più me Andiamo ovunque ragazzi No ok vado all'altra parte A posto Ma Scusa Ecco Non è esplosa Boom Che massacro Marco Che fottuto massacro Maledetta vaca Ah Cos'è sta roba Money grabber Ah Serpi Veleni Colidoio Scale E ciò che mi deddi Ah Oddio Ho preso paura Oh oh Non so le serpi Ma anche gli squali Oh no Ma io dove devo andare No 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 Ragazzi qua c'è Pagnotto a bagnata No ragazzi Qua Qua abbiamo un limite ragazzi Ragni no però eh Che brutto Che schifo Che bel culetto Chris eh Possiamo dire ragazzi Che bel culetto Chris eh A noi interessa avere l'UMB20 E per avere l'UMB20 Dobbiamo avere il 17 Che si aggiunge altre Ehm E' semplice Sono delle equazioni e basta Combina Ok abbiamo il 7 10 più 7 Abbiamo a Andiamo a 17 Ok Abbiamo il 17 Ok Vigiotto Basta Abbiamo vinto Oh fuck Uh la schiena Ti capisco Chris Ui lu Eeeee Ma dai caricare adesso Dai Chris Oh nice Spompazzato la bomba qua Bam bam 20 bombe ragazzi Bam bam Perché non la baci Ula Ula Uuuh Che cazzo spara Ah Che cazzo sparava Brad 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 Chris Brad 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 Damn Damn Figo Cos'è quel rumore Ehi Ma che cazzo Dai Paolo lo shottiamo questo coglione di Hunter Ti faccio vedere come si fa Guarda No Ho cancellato No L'ho detto di no Ok Ah E questo Salta giù Salta giù cretino Ciao ciao cretino Ciao ciao cretino Oh figlio di puttana Una bella partita Giochi per Wii Una bella partita Ah No no Non gioco con la Wii Non gioco con la Wii Oh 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 She's the queen Ok E' facile come boss fight eh Quante pizze stai mangiando Ma non è vero L'ho ordinata una mercoledì Una Ho vinto Comunque questo gioco non è difficile alla fine Una volta che sai gestire munizioni È abbastanza easy Cioè mi chiedo se il tutorial finisca prima o poi Vieni pure giù Vieni giù Eccolo Signore e signori Metagaming Vai Tambubar Oh figlio di puttana Sa saltare Oh fuck Oh fuck C'è una buca ai tuoi piedi Ma non riesci a vederci dentro Scendere No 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 Basta ragni Basta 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 Che schifo Basta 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 Scusate Quanti cazzo di colpi di pistola ho? 71? Ragazzi ma ho 86 colpi di pistola Ma come si fa? Ma che è? Ma che è? Ma che è schifo! Vi giuro che ci sono ancora ragni ragazzi Signorina? Oddio no lei no! Fa senso statizia Cosa vuole? Uh ragazzi ma fa proprio senso Signorina! Uh che schifo le pustole! Uh! Ragazzi? Bamboli di vale tipo sono tutte vecchie logore Il tavolo è colpo a spazio di bamboli vecchie logore di cannella usate Perché siamo nella stanza di... Ma quella tipa è senziente? C'è quello... Non lo so ragazzi Non so perché Fa veramente senso sta roba Oddio Oh Dio Ma quella tipa è se sembra di maldita Ma cosa ha l'altra espTu gerём di cannella usate? Sì ah! Comunque il fatto che sia molto Wesker Un po' mi fa tristezza Quindi vorrei provare a salvarlo Non voglio dire Prego Wesker Prego tesoro Ma che cazzo Il dialogo è Non c'è la data qua 13 novembre Secondo me la figlia ha ucciso la madre 13 novembre E lei ha strappato il volto a una che sembra la sua madre Secondo me lei ha ucciso la madre 15 novembre Lei scrive che ha strappato la faccia a una che sembra la sua madre 13 novembre La madre scrive Ah possiamo scappare insieme Creepy Creepy e triste Here we go guys La parte più paulosa del gioco Quella più creepy Quella più groovy Purco Non iniziamo bene con la musica Non mi piace a me sta musica No questi sono quelle cazzocini che ti rimangono in testa Eccola qua una Ecco qua Signor Thompson Ecco qua Vedarci signor Thompson Signor Thompson Signor Thompson dura vendetta Eh la testa che non esplode Large Colon Ed Fisher Clark David Questo cos'è? Liver Poi potrebbe essere anche fegato E polmoni Che sono polmons Giusto? Le polmons Non si dice così i polmoni? Polmons Questi cadaveri appesi Questi cadaveri messi tipo in busta Come se fossero dei campioncini Tipo Seconda complicazione Ho il cazzo piccolo M39 Cerberus Fio della merda Neptune Questi non fanno paura Questi fanno proprio schifo Posso dirvelo Sembra degli incoglioniti T002 Tyrant Questa sicuramente qua ragazzi Non è il mio caposquadro Non è Wesker Questo qua mi sta rompendo le palle Perché ogni volta devo fare la shortcut Ecco Risolto Non tornerò mai C'è il componente di questo carburante Un composto azotato Una corsa potrebbe dar luogo Un'omicidio all'esplosione Ma non è qua? Lui se ne va Se ne è andato Sei tornato Coglione Non dovevi tornare Ah c'è un altro Lui Cosa è questo PNG Questa gif Chris Wesker Sì Posto Mi avevo fatto la cazzina Chris Rebecca I've always been with umbrella Stars Were umbrellas No Rather My Little piggies The Tyrant virus leaked Polluting this whole place And unfortunately I had to give up My lovely members of stars You killed them with your own Dirty hands You son of a bitch Oh yes Oh yes Oh no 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 Rebecca è morta No Ma no Deve ucciso Rebecca No Deve ucciso Rebecca Devecca come stai? Tutto a posto? Adesso non ti serve Ma no Ma no Ma no Ma no Ma no Cosa fai Capcom? Nel 2021 Non si possono fare queste cose Capcom Dove sei? Io sono più furbo di te È stata dura È stata una delle boss fight Più intense della mia vita Veramente tosta chat Torniamo un attimo Al Torniamo un attimo Al cadavere di Rebecca Scusate Vediamo se Se il cadavere di Rebecca È ancora inutile No Evviva Niente Baciala Baciala Chris Ma Trama da 2003 Colpo di scena Ok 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 Ragazzi siamo alla fine del gioco Ok Perché c'è un razzo di segnalazione Fuori all'esterno? Chi ce l'ha messo? Cristo beato È impazzito completamente ragazzi Bisogna fermarlo Wow È la prima volta che vedo Un'espressione di Rebecca Chris qua che caccia fighe che è Chris Guardalo Non gliene frega niente Guardalo Lui ha in mente soltanto una cosa Wesker Non gliene frega niente a Chris Ragazzi ho finito Resident Evil 19 anni ragazzi 19 anni che non ho mai avuto coraggio di finirlo E in live con voi Sono riuscito a finirlo È finito un percorso per me È finito tutto E quindi per Far smettere Per smettere Per chiudere in grandezza ragazzi E per ringraziare anche a tutti quanti voi Per il sostegno Maledetti ne... E per ringraziare anche a tutti